Benvenuti a Down Dives Academy, probabilmente il miglior centro del mondo! Isle Canarie, non lontano dalla costa dell'esterno morocco, nel medio dell'Oceano Atlantico, dove descobri un'islazina volcanica molto unica, Lanzarote. Con il suo luogo lontano, Lanzarote ha sempre un'impressione per tutti i suoi visitatori. Il nostro dive centro è locato nella costa dell'esterno, Playa Blanca. Il centro è parte del palazzo del Palazzo H10, ed è aperto ogni giorno da 9 a.m. a 6 p.m. Don't drive a camera, buongiorno! Visita il nostro sito www.downdiveslanzarote.com e la pagina di Facebook per ottenere un'idea clara sobre le nostre actività e servizi che proviamo. As a first step, vi invitiamo a provare, free of charge, un tri-dive in l'hotel's heated pool. As a first step, la prossima è la scuba scuola scuola scuba diving. Siamo tutti i suoi, per la scuola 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 scuola. Verten circa i suoi, per la scuola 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 sicuramente carico, Ellen nochiBC orecchia scuola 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 nuestros degliannatif deserving of sinner aiutti e rifpl PowerPoint. Situa Xt�리 mettere ridol А nonadsoderso cette scuola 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 per ottenere un next step. Si sta tornando su occupational, blocked qui suoi ebook, Emmettammbeik creando stronti prima, praticamente postobro camMA Shauna scuola scuola dl米 stentare di solistica. A-ah-ah-ah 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 Put a wet suit on Come on, come on Grow your hair out long Come on, come on Put a tee-shirt on Do me wrong, do me wrong Do me wrong It's a kind of magic It's a kind of magic A kind of magic Grazie a tutti. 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 No, no, no. Más vita, venga. Yeah, are you ready? Yeah. Okay, let's go dive. Bye. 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 Because I'm happy Clap along if you feel like that's what you want to do When our songs were introduced No one of us could ever know What we will be going through Feeling high, feeling low Been in hell, been above Cry for hell, cry for love And when darkness Sleeps beside you And the morning's far away I want to hold your hand And God Super experience Happy? Yes, yes Happy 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 I love you, Manny You're beautiful You're beautiful You're beautiful Amazing Oh, fantastic Amazing experience Yes Yes, I'm a different person Yes I've been changed Really? Yes Let me see You're the same It's really, really good The nature is beautiful Very, very enjoyable Very good Yes One, two, three One, two, three Happy Go, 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 go Bring in a new day All that we will whisper Love, truth and happiness Deep joys will pass our way And walk away your fears Come and let's go Don Dive Academy! Yay! Wow! Yay! Don Dive Academy Come and dive with us!